5 vai bravo 200 destra 2 vai destra 2 vai per destra 2 per destra 2 in sinistra 3 chiude vai sinistra 3 chiude vai per destra 1 destra 1 alla casa ritarda destra 2 torna 6 alla casa ritarda destra 2 torna 6 qui è bravo Davide 50 al dosso sinistra 1 per prendicorda destra 1 sinistra 1 per alla balla destra 2 alla balla destra 2 occhio bravo destra 1 destra 1 per sinistra 1 per destra 2 vai destra 2 vai al dosso ritarda sinistra 3 in destra 1 chiude 3 destra 1 destra 1 chiude 3 bravo sinistra 2 vai 20 destra 1 al cartello sinistra 1 per al dosso stacca forte sinistra 6 torna e l'imitatore c'è col balletto e devo tirarla di più va bene dai che va bene così 100 destra 4 torna apre ok leve per alla zebra sinistra 4 torna in destra 4 torna apre sinistra 4 torna in destra 4 torna apre 4 torna apre alla palanga sinistra 5 torna chiude sta giù sta giù la macchina sta giù Davide sinistra 5 torna chiude vai Davide che la macchina c'è destra 4 torna apre destra 1 per sinistra 1 destra 1 per sinistra 1 al cartello per la destra 2 100 a vista al cartello pela destra 2 bravo dai 100 a vista al cartello destra 1 vai per tieni palanga a sinistra 2 provaci per vai Davide che sta sinistra 1 destra 2 in destra 2 in sinistra 2 alla zebra ritarda destra 5 torna destra 5 torna si sacrifica destra 2 in sinistra 4 in sinistra 6 chiude dietro sinistra 6 chiude 20 destra 4 torna chiude destra 4 torna chiude 100 100 100 qua è pela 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 bravo Davide sinistra 5 apre 20 sinistra 1 destra 1 in sinistra 1 20 a re sinistra 4 occhio sinistra 4 per destra destra 3 in sinistra 4 vai scusa Davide 100 ritarda sinistra 3 lunga lunga vai 100 sinistra 3 lunga lunga vai 100 bravo 100 salta alla casa sinistra 1 per destra 1 in sinistra 3 destra 1 in sinistra 3 destra 4 sinistra 2 in sinistra 1 no destra 3 torna 20 al palo sinistra 2 destra 1 in sinistra 5 apre per destra 4 chiude al palo sinistra 3 apre lunga al palo sinistra 3 apre lunga in sinistra 1 per destra 1 vai alla strettoia alla strettoia destra 1 in sinistra 1 destra 1 in sinistra 1 per destra 4 chiude vai in sinistra 3 in sinistra 3 ancora destra 2 apre lunga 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 vai per sinistra 1 in sinistra 1 vai sinistra 1 in sinistra 1 vai al cartello destra 1 in sinistra 1 100 destra 1 in sinistra 1 100 poi qua ancora destra 1 in sinistra 1 stacca forte leva sinistra chiude vai Davide per destra 4 in sinistra 3 leva destra stacca tardi che sta vai così Davide 50 sinistra 1 per sinistra 2 in destra 3 vai sinistra 2 in destra 3 vai per destra 2 vai alla casa prendi corda sinistra 3 vai per al giallo sinistra 1 in destra 1 al giallo tornate sinistro al giallo tornate sinistro vai stacca tardi bravo Davide guida come sai fare tu 50 tornate destro tornate destro 100 a vista 100 a vista al secondo cartello stacca al secondo cartello stacca leva sinistra apre al secondo cartello vai forte bravo bravo così sinistra 1 in leva destra sinistra 1 in leva destra bravo bravo Davide attacca forte attacca forte sinistra 1 100 alla zebra ritarda sinistra 3 lunga apre in leva destra sinistra 3 lunga apre in leva destra vai Davide falla correre bravo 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 50 al palo sinistra 1 vai 200 al palo sinistra 1 vai 200 chicane sinistra chicane sinistra vai Davide stacca forte bravo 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 così cazzo 50 alla balla sinistra 3 vai 20 alla balla sinistra 3 vai 20 a rosso destra 1 vai per destra 2 sinistra 3 50 destra 2 sinistra 3 50 prendi corda destra 2 alla balla pela 200 destri 200 prendi corda chicane sinistra vai forte prendi corda chicane sinistra Dio cane è sbagliato vabbè dai dai dopo vaffanculo 50 leva sinistra chiude leva sinistra chiude dai che la discesa è nostra per destra 3 vai al giallo leva destra chiude al giallo leva destra chiude vai che frena Davide sinistra 3 vai per leva sinistra 3 vai per leva sinistra bravo Davide destra 3 vai leva destra vanculo leva destra qua 20 leva sinistra leva sinistra destra 1 per sinistra 1 in destra 1 sinistra 1 in destra 1 stacca forte leva destra chiude stacca forte devo staccare di più sinistra 4 vai in destra 4 destra 4 poi sinistra 2 in leva sinistra sinistra 2 in leva sinistra vai destra 1 50 prendi corda leva destra stacca forte 20 sinistra 4 forse vai sinistra 4 forse vai per leva sinistra chiude leva sinistra chiude destra 3 lunga lunga vai per sinistra 2 in leva destra sinistra 2 in leva destra 20 sinistra 5 sinistra 5 per destra 1 leva sinistra apre destra 1 leva sinistra apre bravo Davide rail destra 3 vai rail destra 3 vai per leva destra chiude leva destra chiude qua eh sinistra 1 per leva sinistra apre leva sinistra apre bravo Davide bravo Davide bravo Davide ane